No. Ok ragazzi, nell'altra volta avevo visto la mia vera faccia, quindi forse la prossima volta farò il vlog a Milano Centrale, credo, non sono sicura, però non in questa domenica perché oggi non ho, perché devo andare con mio padre, non con mia mamma perché oggi non volevano tutti. Ma forse la prossima domenica sì, andrò a Milano Centrale, forse, se no no, andiamo a Pavia e basta. Non si sa, ma quindi... Non lo dire. Ciao!